È la perugina Anastasia Almo con Il mio canto libero, la vincitrice della categoria Editi, mentre il brano inedito scelto è Felina di Carola Giardina, proveniente da Messina. Entrambe le cantanti entrano di diritto al Centro Europeo Toscolano di Mogol con la vittoria alla quarta edizione del Festival Mogol Battisti. L'evento, presieduto dal patron Gregorio Fiscina, organizzato dall'associazione Paese Mio con il patrocinio e il sostegno del comune di Capaccio Pestum, che nell'area archeologica ha ospitato la manifestazione, che ha accolto 24 partecipanti in concorso arrivati da quasi tutte le regioni. La categoria inedita è stata fortemente voluta proprio da Mogol, che come ogni anno ha presieduto la giuria della finalissima. Insieme a lui, a decretare i vincitori, il maestro Vince Tempera, la giornalista musicale Valeria Saggese, Alfonsina Novellino del Giffoni Film Festival, il patron di Casa Sanremo Vincenzo Russolillo, il musicista Andrea Coppola, il discografico Silvio Pacicca e Giovanni Sciarrillo, Lookmaker Service Rai. Il premio della critica è stato assegnato a Ilaria Santonicola, che ha interpretato Amor Mio, mentre quello per la migliore interpretazione originale è andato alla band viterbese Luci O, che ha fatto risuonare le note di un'avventura. A consegnare quest'ultimo premio il pupillo di Mogol, Gianmarco Carroccia. Tutti i partecipanti durante le tre serate condotte da Enza Ruggiero e Bebbe Convertini sono stati accompagnati dall'orchestra diretta dal maestro Gerardo Paesano.